salve e benvenuti in questo nostro nuovo video io sono benvenuto del prete oggi siamo qui a presentarvi un detergente e sanitizzante autosoffocante per condizionatori della filter combi san quindi come effettuare una corretta manutenzione per sanificare e detergere i nostri condizionatori utilizzando combi san il nostro combi san ci aiuterà a proteggerci da batteri muffe funghi acari polvere eccetera eccetera dove va usato il nostro combi san combi san va utilizzato direttamente sul pacco batterie della macchina interna ed esterna del nostro climatizzatore ora vi mostreremo come e dove va utilizzato ora vi mostreremo come sia facile sanificare e detergere il nostro condizionatore questa operazione va fatta a macchina spenta andiamo a rimuovere prima i tre filtri come primo passaggio andremo a pulire prima i nostri filtri con l'aiuto di un compressore elimineremo tutte le impunità più grandi per poi spruzzare il nostro combi san direttamente sui filtri puliti i nostri filtri andremo ad utilizzare combi san direttamente sul pacco batterie che troveremo sul nostro split nel momento in cui andremo a spruzzare il nostro combi san creerà una barriera a schiuma con l'azione detergente del nostro combi san andrà ad eliminare tutte le impunità e incostrazioni che troverà all'interno del nostro split fatta questa operazione andremo ad applicare i nostri filtri montati i nostri filtri andremo a spruzzare nuovamente combi san fruzzato il nostro combi san anche sui filtri andremo a chiudere la macchina chiuse il nostro split andremo ad azionare il nostro condizionatore a 18 gradi in modalità a freddo questa funzione fa sì che la macchina assorbirà tutta la schiuma per detergere e pulire il nostro pacco batteria il nostro combi san può essere utilizzato anche per la pulizia dello split esterno come possiamo vedere comi san non macchia e non lascia luni a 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